Sì, sei bravo! Sì! Bravo! Wow! Devo stare attento lì e non incartarlo. Sì, io la vedrai appunto di stare largo dove c'è lui, che c'è meno buco. Eh, però dopo devi furvarla. Sì, però intanto se siamo larghi, dopo qua si chiude qua, abbiamo tutto lo spazio per girare di qui. Vediamo lui come passa. Vedi? Dritto di là. Subito qui, così c'è tutto lo spazio per andare di là e allargati qua. Se la mangiano eh! Cazzo, questo ce la mangiano! Un cavallo! Un cavallone qua! Un cavallone qua! F***a, proprio quel gasparotto questa qua! Adesso mi! Un cavallone qua! Un peso! La spalla! Vai Maurizio! Opa! Noemplo anche! No locate! Quindi hai volto bene! webrino pleиса poi! è lui che scava la curva lì bene la curva lì bene il sasso il sasso è stato il sasso è stato giudava lei ho anche tenuto sullo zaino non mi capisco tirare giù lo zaino tre lì lì Luigi lì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mammi in faccia. Ma mai mollare. Ampia. Che be' sfregiare. Non posso sempre dire che è stata la gatta. Che be' sfregiare. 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 è vero no? oh hehehehe lungo Ho sparato via dritto là Sarà lì domani Sarà lì domani Sarà lì domani Mi sembra che c'era una zona Ho sparato via dritto